G.G.M.A.S. Gufetta la vincente! Sì! Chi vincerà? Connor all'attacco! Mancano 30 secondi di gioco! Sono in parità! Cosa? La palla ad Amaya! Proverà un tiro? Forza, Amaya! Passa la palla! Passa la palla! Amaya, passa! Sono libero! Forza! Amaya fa punto! È entrata? Tre punti! Dov'è il mio fischietto? Tempo! Fine partita! La scuola di Amaya vince! Come? Sì! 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 Ce l'hai fatta! È vera! Sì! Sì! Io ho vinto! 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 Wow! Che bello vincere! Sei stata fortunata con quel canestro! Noi invece! Faccio centro quando voglio! Dai giochiamo ancora! Io sono una vincente! Vincente! Qualcuno ha visto il mio fischietto? È difficile fare l'albitro senza! Ti aiutiamo a cercarlo! Qui sotto non c'è! Neanche qui! L'ha preso qualcuno! Una falena! Lunetta è stata qui! Forse l'ha preso lei! Ma che cosa ci fa Lunetta con un fischietto? Non lo so! Però scommetto che usando lo rovinerà la giornata a tutti! Super pigiamini pronti all'azione! Di notte saliamo la situazione! È notte in città! È un coraggioso terzetto di eroi! È pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Sì! Greg diventa! Gecko! Sì! Connor diventa! Gatto Boy! Amaia diventa! Guffetta! I Pigia Masks! Il primo a trovare Lunetta vince! Vince? Sì! E vincerò io! Ok, Guffetta! Sarà uno spasso! E ora andiamo! Super pigiamini alla gatto mobile! Ok, Udito Gatto! Sì! Scommetto le mie sette vite che lunette da queste parti! Vista Guffetta! Eccola là! L'ho vista per prima! Vinco io! L'ho sentita per primo! Vinco io! Gaghi Guizzanti! Basta ora! L'avete trovata tutti e due! Quindi è un pareggio! No! Uno di noi deve vincere! Ecco! Ci sono! Il primo che arriverà lassù in cima vince! Ti sembra il momento adatto per una gara, questo? Gecko ha ragione! E comunque non servirebbe! Vincerei io con la Super Gatto Velocità! Niente affatto, Gatto Boy! Con le mie ali da Super Guffetta sono più veloce di te e ti batterei! Cosa? Io dico di no! Stai per vedermi vincere un'altra volta! Super Gatto Velocità! Super Gatto Velocità! Più scattante di un puma, Gatto Boy! Corre fino al tetto e... Batte Guffetta per un pelo di gatto! No, sono arrivata prima io! Ma scherzi! Non importa chi ha vinto! Dobbiamo scoprire qual è il piano di Lunetta! Ssss! State giù! Lunetta è il fischietto! Presto! In due gruppi! Pronte? Attente? Falene in formazione! Veloci! Perché non voglio vedere lumache tra voi! Ah! Tra poco tutti i giocattoli di quel negozio saranno miei! La squadra che mi porterà il giocattolo più grande vince! Prima la squadra uno! Ottimo! Piccole ladre alate! Allora, lascerete forse che vi battano squadra due? Serpenti sibilanti! Non possiamo permettere che rubino tutti i giocattoli! Forse se le portiamo via il fischietto, le squadre si mischieranno! E le falene non sapranno più chi deve rubare un altro giocattolo! Bel piano, ragazzi! Allora, chi riesce a prendere il fischietto a Lunetta vince! Aspetta, non era questo il piano! Perché siamo in competizione tra noi? E comunque non serve! Perché vi batterei con il mio supergeco mimetismo! Ti sbagli! Vincerei facilmente! Cosa? Allora vediamo! Cerca di non restarci troppo male! Ragazzi, non dimenticate la missione! Fermare Lunetta! Supergeco mimetismo! Che mi fa il solletico? Basta! Smettila! Il fischietto! L'ho visto per primo! Quindi vinco io! Ma io l'ho toccato! Vinco io? No! Vinco io, super pigiamini! E non fermerete mai le mie falene! Luna a bordo! Visto? Presto avrò più giocattoli di chiunque al mondo! Serpente e similanti, adesso che facciamo? C'è un cambio di piano! Aspettiamo le falene al negozio e le fermiamo direttamente lì! E chi sceglie il potere da supereroe più spettacolare vince! Vuoi proporci un'altra sfida? Non vogliamo farla! Oh, andiamo! Non avrete paura di perdere? Chi? Io? No! Magari ce l'ha già! Ehi! Non ho paura! Ho dei poteri da supereroe spettacolari! Ma sono migliori dei miei? Vuotarsi! Lo scopriremo subito! Non vi accettate! I miei superpoteri battono tutti i vostri! Pronti? Pronti! Che vinca il supereroe migliore! Guardate la mia abilità in volo! Bella! Ma ora guardate la mia superpresa rettile! Oh! Sfigurano davanti al mio supergatto pazzo! Ehi! Ehi! Così non vale! Non, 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 non! Ah! Ah! È ora che il gatto si faccia valere! Supergatto velocità! Muscoli da supergetto! Ehi! Neanche questo vale! Supergatto balzo! Ecco, così si vince! I miei superpoteri si sono dimostrati migliori! Niente affatto! I miei superpoteri erano più spettacolari! Vinco io! Direi che i miei superpoteri sono i migliori! E vinco io! Di nuovo! Nessuno è paragonabile a me! Sono Guffetta la vincente! Ehi! Gekko? Gatto boy! Gatto boy! Oh no! Lunetta li ha catturati! Se solo non avessi cercato di Water Li saremmo ancora tutti insieme! Ehi! È il momento dell'eroe! La squadra A vince, Super Pidgeapesti! Guardate con quale velocità consegnano i miei giochi! Ehi, Lunetta! Le falene sono in gamba! Ma scommetto che non ce la faranno a portarti il giocattolo più grande di tutti! Quel gigantesco T-Rex! Come? È facile! Basta che le faccia andare tutte insieme e me lo porteranno! Cosa? No! No! Stupide falene! Fate un gruppo solo! E portatemi subito il T-Rex giocattolo! Tutte insieme! Eccolo! Mi salvo io! Ci è mancato poco! Grazie, Gufetta! Non c'è di che! Scusa, prima sono stato antipatico, Gekko! Anche io, Gatto Boy, ci siamo fatti prendere la mano! No, ragazzi! La colpa è solo mia! Mi dispiace aver trasformato tutto in una gara tra noi! Solamente perché volevo vincere sempre! Togliti di mezzo, inutile pupazzone! Lunetta non si arrenderà! Un uccellino mi ha consigliato di smetterla con queste gare e di vincere insieme! Sì! Allora, dov'ero rimasta? Ah, sì! Pronti a un altro giro falene? Sono qua su, Lunetta! Cosa? Sì! No! Ridommelo subito! Fischietto preso! Sei sconfitta, Lunetta! Voi mi rovinate sempre ogni piano! Basta, falene! Avete vinto tutte, ok? Luna Board! Forçami via da qui! Vincerò io la prossima volta, Super Pigiamini! Lunetta non vuole più cercare di vincere per ora, come me! E adesso restituiamo quei giocattoli! Chi ne porta di più vince! Scherzavo! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, Cameron! Ecco qua il tuo fischietto! Bene, grazie! Ehi, Amaya! Vuoi giocare con noi? Certo! Forza, squadra! Giochiamo! Ehi, Amaya!